voglio ringraziare l'onorevole Di Pietro, che è uno di quei pochi che continua a darci la speranza che in questo Paese possa cambiare qualcosa. Però vi dicevo, da soli poche persone non possono assolutamente cambiare tanto. Antonio Di Pietro. A nome mio personale e dell'Italia dei Valori voglio ringraziare tutta l'associazione dei familiari vittime della mafia, voglio ringraziare tutti voi perché non volete arrendervi, perché avete il coraggio di continuare questa battaglia di legalità e di civiltà, mai come in questo momento necessario, per evitare che il nostro Paese finisca da una parte governata da un regime piduista, dall'altra per dimenticare chi ha dato la vita per portare la democrazia e la legalità nel nostro Paese. Da Piazza Navona a Piazza Farnese dunque, e poi di nuovo ancora, di piazza in piazza in tutto il Paese, per informare i cittadini e per formare insieme a essi una nuova coscienza civile che faccia della legalità un presupposto per una sana economia, per una sana democrazia. Questo è l'impegno dell'Italia dei Valori. Non vogliamo che chi ha dato la vita per il nostro Paese venga ammazzato 2 volte, ammazzandone il ricordo, ammazzandone l'impegno con cui hanno fatto il loro lavoro. E allora, perché siamo qui? Siamo qui perché ancora una volta alcuni casi concreti fanno vedere come il sistema si chiude a riccio per pensare solo a difendere le proprie prerogative, solo a difendere la propria impunità. Ogni volta che rispetto al sistema si cerca di scoprire se qualcuno ha truccato le carte, viene buttato fuori sempre non il truccatore, ma colui che cerca di scoprire chi è il truccatore. Di volta in volta è successo e succede sempre a chi, cercando di fare il proprio dovere, cerca di arrivare ad applicare la giustizia in modo uguale per tutti. Io credo che un principio fondamentale in uno Stato di diritto debba essere che quando un magistrato fa le indagini debba essere lasciato in pace a farle completamente le indagini, fino alla fine, e non lo si può bloccare a metà. Ne conosco e ne so qualcosa io, perché l'ho vissuto sulle mie spalle, sulla mia pelle. Questa idea che bisogna sempre fermare un magistrato prima che possa concludere le indagini e quindi che invece di difendersi nel processo ci si difenda dal processo è un'idea medioevale, è un'idea da Don Rodrigo. Ecco perché noi siamo qui per affermare il principio che chi non ha nulla da temere alla giustizia può essere solo felice di andare dal proprio giudice, perché può far sentire le proprie ragioni e se non è convinto dalla decisione del primo giudice ha un secondo e un terzo giudice che potrà valutare meglio la sua situazione. Ma l'idea che si debba essere al di fuori della legalità, costruendosi un lodo Alfano, un lodo Consolo, come si sta facendo, è un'idea che offende lo Stato di diritto. Ecco perché siamo qua. E allora, siccome si sta compiendo un altro misfatto, lo diciamo oggi prima che il misfatto si compia, si sta andando avanti di legge ad personam in legge ad personam. Si dice che si vuole più sicurezza e più legalità, più giustizia che funzione, ma si fa l'esatto contrario. Il lodo Alfano è stato fatto ieri, il ministro della giustizia Alfano in Parlamento è venuto a fare la relazione dei suoi primi mesi di governo e si è scordato di dire di aver fatto il lodo Alfano. Si vergogna anche lui di quello che ha fatto. Ieri è venuto in Parlamento il ministro della giustizia
e non ci ha detto che stiamo approvando in Parlamento e già in Commissione tutti i giorni ce lo mettono all'ordine del giorno, il lodo consolo, che è quella legge che i ministri vogliono anch'essi perché sono ingelositi che Berlusconi se l'è fatta per sé e loro sono senza. Si è scordato di dirlo. Ieri il ministro della giustizia è venuto in Parlamento e si è scordato di dire che hanno fatto il lodo salva manager, quelle che ha permesso a tanti furbetti del quartierino di poterla farla franca. Si sono scordati di dire che stanno facendo il lodo salva intercettazione, o meglio, salvati dalle intercettazioni, che è un po' diverso. E anche su questo permettetemi di dire che quel che oggi vendono come un accordo trovato nella maggioranza è semplicemente una constatazione che sono stati presi con le mani nella marmellata. Perché il disegno di legge è già stato depositato a giugno e nel disegno di legge si diceva che fino a 10 anni non si poteva intercettare più, fino a 10 anni della pena edittale. Cosa voglio dire con questo? Voglio dire che ci hanno provato, ci hanno dato lo schiaffetto sulle mani e non è che ci hanno ripensato, hanno cambiato vasetto della marmellata. Cosa vuol dire questo? Che la proposta che hanno fatto ieri è peggio ancora di quella precedente, perché hanno detto una cosa semplicissima. Hanno detto, vabbè, le intercetterò per 45 giorni, in modo che uno può sapere che dal 46esimo giorno in poi può fare tutto quello che pare piace. Ma riflettete, io non voglio fare polemica politica, voglio fare solo un dato tecnico. Il magistrato del pubblico ministero, qual è la sua funzione? Quello di svolgere un'indagine. Gli viene dato un tempo, 6 mesi, massimo 1 anno, per fare un'indagine. Mi volete spiegare perché? Se ho 6 mesi per indagare su un fatto costituente reato, perché tra gli strumenti di indagine l'intercettazione deve essere soltanto per 15 giorni o per 30 giorni? Mi spiego meglio. Se in sala operatoria viene detto che un chirurgo ha bisogno di 2 ore per fare un intervento chirurgo, perché gli viene detto ma il bisturi li puoi usare solo per 15 minuti? Ma scusa, ma se io sto facendo un'indagine, dammi tutto il tempo per fare l'indagine, no? Ma perché? Cioè, non ha senso e non ha logica. Il senso e la logica c'è perché visto mai che scoprono i reati poi. Allora io dico questo perché a parole dicono che vogliono sconfiggere la criminalità organizzata. Quella criminalità per cui le vittime, l'associazione vittime del reato sono qua. A parole. Ma se togli lo strumento al magistrato per scoprire, arrestare e assicurare alla giustizia chi commette i reati, a parole combatti la criminalità organizzata, di fatto la favorisci. Ecco perché noi siamo qui. Siamo qui per ribadire che non possiamo e non dobbiamo arrenderci, che dobbiamo reagire. Si è scordato il ministro Alfano di dire che 1 milione di persone hanno detto che è un'indecenza quel lodo Alfano che è stato fatto, e poi il lodo Berlusconi più che altro. Ecco perché noi siamo qui. Siamo qui perché non comprendiamo per quale ragione in materia di giustizia riescono sempre a trovare accordo. Un po' a destra e un po' a sinistra. Gli conviene a tutti quanti. Non lo comprendiamo queste ragioni. Sempre sul piano tecnico. Vi dico cosa contiene quest'altro vasetto di marmellata. È stato previsto che le intercettazioni ambientali e anche le intercettazioni con videocamere, cioè la videocamera che ti riprende una piazza, che ti riprende se fa un pedinamento, è valida ai fini processuali solo se è autorizzata dal magistrato. Ora, la sicurezza nelle città, uno dei modi fondamentali per assicurarla com'è? È quello di mettere un po' di videocamere in giro. Allora c'è sta benedetta videocamera che becca uno stupro dietro l'angolo, una rapina, un furto, quella registrazione io non la posso usare perché non è stata utilizzata dal magistrato. Ma quando lo scopre il reato?
E quando lo scopre i reati? E come li scopre i reati? Questi vogliono dei magistrati che hanno la palla di vetro. Questo vogliono questi. E che scelgono quel che non piace a loro da castigare e quel che piace a loro da non toccare. Questa è la giustizia in Italia. Contro questa giustizia noi dobbiamo ribellarci. Ed allora, che fare? Perché poi non basta semplicemente resistere, perché questi, mannaggia la miseria, se ne fregano della resistenza. Allora bisogna fare, da una parte come abbiamo fatto noi con il referendum, dall'altra informando i cittadini di quel che avviene nel palazzo, perché l'unico giudice nei confronti della politica è il cittadino, perché il cittadino non è che è fesso, non sa, e non sa perché c'è un'informazione malata. Ecco perché noi dell'Italia dei Valori non siamo rientrati nella commissione di vigilanza finora, perché il problema è tutto lì. La commissione di vigilanza che vogliono adesso, lo vogliono subito, presto, perché già si sono accordati per la spartizione del Consiglio d'amministrazione della RAI, che è quell'organismo che poi decide chi deve dire le cose agli italiani, come deve dirlo, quando deve dirlo e che cosa dire. Cioè vale a dire che in realtà è un organo importantissimo, dipende come lo usi, appunto, è un bisturi che serve per ammazzarci la moglie o per salvare una vita. Ecco quindi che alla RAI e a governare la RAI noi diciamo che ci devono andare persone al di fuori di rapporti di parte, basta politici trombati, basta riciclati, basta persone di parte. L'Italia dei Valori, ho letto sui giornali questa mattina, vuole un posto in RAI per sé, ma chi l'ha detto? No, ma chi l'ha detto? Non saprei proprio chi metterci per me. E non avrebbe senso, perché tanto comunque della spartizione andremo a prendere le briciole, non ha senso e non ha logica. Noi vorremmo una RAI che al Consiglio di amministrazione ci fossero dei professionisti che di mestiere fanno informazione, che non dipendono dai partiti, che controllano i partiti. Noi vogliamo che i controllati non possano nominare i propri controllori e non che se li nominano affinché dicono che hanno ragione loro. Questa è l'anomalia del nostro Paese. È chiaro che poi, se la RAI viene governata dai partiti, la RAI dei partiti dirà che i partiti della RAI sono i più bravi. Sono gli unici che capiscono, sono gli unici che fanno le cose per bene. Il cittadino quindi viene truffato, così come truffato viene quando viene chiamato a votare, perché con questa legge elettorale che non permette ai cittadini di scegliere chi è il proprio rappresentante in Parlamento, chi è il proprio dipendente, come dicono gli amici di Beppe Grillo, ebbene in questo modo noi ci rendiamo conto che in Parlamento ci sono soltanto persone indicate da 4-5 boss e quindi come tale debbono soltanto rispondere, perché altrimenti avranno la morte politica e quindi siccome vogliono vivere e vogliono campare si arrangiano a sistemarsi. Ecco perché io dico che in un paese civile, in un paese democratico, manifestazioni come queste o come Piazza Navona dovrebbe essere uno stimolo per chi ha il governo, per chi ha il potere, per chi ha il potere in mano, di riflettere e migliorarsi, non di denigrarsi. Lo dico questo perché voglio lanciare un appello al Presidente della Repubblica. Signor Presidente, lo sa che questa mattina si sta cercando qui ancora una volta di farci lo scherzetto che è stato fatto a Piazza Navona? Le spiego che cosa è successo poco fa. Io credo che in una civile piazza dei cittadini italiani abbiano il diritto di manifestare. Si può non essere d'accordo su quel che abbiamo fatto e stiamo facendo, ma è un nostro diritto garantito dalla Costituzione poter dire che ciò che fanno determinate persone non ci convince? E possiamo permetterci, signor Presidente della Repubblica, di accogliere in questa piazza anche qualcuno di noi che non è d'accordo su alcuni suoi silenzi? Possiamo permetterci o no? O siamo degli eversivi, degli
siamo dei cittadini normali che ci permettiamo di dire a lei, signor Presidente della Repubblica, che dovrebbe essere l'arbitro, che a volte il suo giudizio ci appare poco da arbitro e poco da terzo. Lo possiamo dire o no? Noi non vogliamo fare alcune... Noi la rispettiamo, noi abbiamo un senso delle istituzioni, noi vogliamo essere tranquilli. Allora se un cittadino qui oggi ha messo un manifesto, uno striscione, avrà diritto di mettere questo striscione senza offendere nessuno, in cui dice Napolitano dorme, l'Italia insorge, perché gliel'hanno sequestrato? Chi ha ordinato di sequestrare questo manifesto? Perché non c'è possibilità di manifestare senza bastoni, senza nulla? Stiamo semplicemente dicendo che non siamo d'accordo sul fatto che si lasci passare il lodo Alfano, non siamo d'accordo sul fatto che si criminalizza le persone che fanno il loro dovere, non siamo d'accordo sull'oblio che le istituzioni hanno nei confronti di questi familiari delle vittime, sull'oblio. Non siamo d'accordo nel vedere terroristi che vanno a fare gli insegnanti, che vanno a informare a modo loro le cose, che fanno i sabutoni, e poi vediamo le vittime del terrorismo, della mafia, della criminalità, che vengono dimenticate e abbandonate a se stesse. Lo possiamo dire o no? Lo possiamo dire o no? Rispettosamente, ma il rispetto è una cosa, il silenzio è un'altra. Il silenzio uccide, il silenzio è mafioso, il silenzio è un comportamento mafioso. Ecco perché noi non vogliamo rimanere in silenzio. Noi ribadiamo che c'è necessità di una nuova legge elettorale che ridia in mano ai cittadini la possibilità di scegliersi i propri rappresentanti, i propri dipendenti. Noi vogliamo una legge che risolve il conflitto di interessi. Noi vogliamo, al più presto, una legge che prevede la non candidabilità delle persone condannate. Una legge che prevede la impossibilità di assumere incarico di governo, locale o centrale, di persone rinviate a giudizio. Noi vogliamo una legge che prevede non più la possibilità di quelle imprese i cui imprenditori sono stati condannati, la possibilità di partecipare a gare e ad appalti della pubblica amministrazione. Si deve sapere che quando c'è un Romeo preso con le mani nel sacco la prima volta, non ci può essere la seconda volta. E per non esserci bisogna stabilire delle regole. Tutte queste cose noi chiediamo alle istituzioni. Per queste cose ci appelliamo a lei, signor Capo dello Stato. Lo faccia un discorso coraggioso. Dica che devono andare fuori dal Tempio i mercanti. Dica che devono andare fuori dal Parlamento i condannati. Lo dica e noi l'approveremo e troverà striscioni diversi. Non si lamenti se poi trova qualcuno che vede nel silenzio un'accondiscendenza. Per questo mi avvio alla conclusione, signori. È tempo di far sentire sempre di più la propria voce nel Parlamento e nelle istituzioni dove possiamo, ma là ci considerano eversori, perché vogliamo che la legge funzioni. Qui si sono invertiti i termini del gioco, ma noi vogliamo essere sempre più presenti nelle piazze, nelle città, e da Piazza Navona, Piazza Farnese, piazza in piazza, questa primavera, subito dopo che saranno finite le scaramucce elettorali, perché non vogliamo essere accusati che lo facciamo per fini elettorali, metteremo in piedi un altro grappolo di referendum, perché vogliamo contribuire attraverso il referendum di risvegliare la coscienza civica dei cittadini, di non lasciarli nell'oblio delle veline che nuovo olio di ricino vogliono addormentare le coscienze. Noi cominceremo quindi subito dopo con un nuovo grappolo di referendum e diremo a quegli amici, agli amici di Ponzio Pilato, diremo, quando ci diranno ma poi non raggiungerete il quorum,
Zitto ragazzo, zitto, che siamo in mezzo al mare. È inutile che dici non raggiungiamo la riva, altrimenti affoga. No, nuota in questo mare e cerca di portare l'Italia in una democrazia migliore.